È nata Pegli in Viale Mudugno 1B. Fu una dei sei giovani, ed unici, partecipanti al Festival di Sanremo 1956 dopo aver vinto il concorso per Voci Nuove della RAI. A Sanremo cantò, tra le altre, La vita è un paradiso di bugie che si classificò terza. Nel 1960 partecipò al Festival della Cancion Italiana di Buenos Aires con il brano Ti Credo, accompagnata dall'orchestra di Eros Schorilli e dal pianista Lito Escarso. In seguito partecipò, nel 1964, al film musicarello I ragazzi dell'Alli Gulli. Lasciò presto l'attività artistica per dedicarsi alla vita familiare.